e questo è il bambino 475 e questo è il bambino Armanio Poi c'è il 476 e questo è Armanio Poi c'è il 476 e adesso lo dico Ecco l'occhio, vai indietro, pui Adesso prendo il Rio Adesso prendo il Rio Questo, questo Corso Il Rio E il Rio Il Rio Il Rio Il Rio Il Rio Il Rio In avversario In avversario Borgo Buona marca Univari Tipo Univari 。 Ah fisicuro e se vuoi che era? Sì, solo per un piedadino Sì, lui, lui, lui! È un'impegno che era un'impegna Sì, lui, lui! Non lo so che cosa Io faccio il tiggo, tiggo che è Sì, sì, lui, lui! Voi gira che io Sì, lui! no lo vediamo che c'è più il filo ah la che è morta via Vai Osvaldo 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 Vai Osvaldo